E che qualifica di merda Questa Mazda c'ha le ruote di degno cazzo Il nostro obiettivo è di lottare per una posizione sul podio Eh, Renzo, sogni Cazzo, partiti così? Macchina a sinistra, è ancora lì, ok, a sinistra libero Si è verificato un incidente davanti a te Mamma mia, così evitato A sinistra è ok M***a, ma qua siamo con i dupes proprio, mamma mia Macchina a destra Stai a sinistra, c'è una macchina a destra, libero a destra 18.414, macchina a destra, sei quinto Rimani a sinistra, macchina a destra Libero a destra No, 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 no Ma dai, che c***o porti La finalità per il taglio pista, rallenta Dai, che c***o tu, mamma mia Ma l'ho recuperata sta macchina, oh A few moments later Ultimo giro, bandiera bianca Macchina a sinistra A sinistra puoi chiudere 59.4155 A sinistra Ok, libero a sinistra Testa di c***o che non sei altro Testa di c***o Ma... ma va f***o Guarda là sto testo di c***o Ma guarda che testo di c***o E finalmente arriva la bandiera a schiacchi Vabbè, vabbè, minchia che stai l'obbio E' stato autore di una splendida prova Complimenti Questo testo di c***o Sono dei cani in pista, ragazzi Dei cani, proprio Mamma mia Primo giro, devi fare dito Io lo sapevo Lo sapevo C***o, c***o, sono arrivato Un treno sulla destra Bam, mi devi andare addosso C***o, non c'è storia, capito? Niente dice, vabbè, ho sbagliato Ti è passato del più veloce No, bam C***o di fare a questo Però quello è stato proprio un assassino L'ho visto subito Cioè, tu stai lottando lì davanti Sto arrivando, sono più veloce di te Ti sto passando perché hai sbagliato Vedi, ma ha bastato l'aeretica A few moments later Ok, ancora un giro per chiudere la qualifica 59, punto 6, 2, 4 E batta una f***o Che c***o, si può spingere un po' sta macchina A destra è libero Bravo, coglione Ok, a destra è libero Vabbè, contatto, non l'ho toccato Davanti a te si è verificato un'incidenza Mettiti a destra, stai a destra A few inches later A sinistra Ne hai due a sinistra Libero a destra Macchina a sinistra A sinistra è libero Micchia che c***o di sorpassa avevo fatto Sono pazzo, non si fanno ste cose Two hours later Fini la tua linea No, no, no Libero a destra Allora lo fai apposta Ma è possibile Ma non è possibile Ragazzi, fate c***are Minchia che sciacalli Vai, vai A destra è libero Minchia, senza un incidente non è possibile in questo gioco Ok, libero a destra Minchia quanto c***o sono scostumato ragazzi Mi fanno incazzare Macchina a sinistra Vabbè, ciao ciccio 4, 4 A destra Non rientrare Fini la tua linea Macchina a destra Eccolo là E ancora lì E devi appoggiare sempre Libero a destra Ma c'è la macchina un po' sfondata questa, no? Mi chiama iRacing, no? iScontro Vai, vai, vai fuori Ah, figurati se mi vedi tu Figurati Ma figurati se mi vedi C'è il rezzo che ti dice Macchina a destra, macchina a destra Oh niente, figurati Chiudiamo lo stesso Chiudiamo lo stesso M***a, c'è ora l'iRacing Il Safety Rating ragazzi Vieni Fabri, patente e carta igienica mi danno Non puoi fare un giro tranquillo Questo qua mi ha distrutto la macchina E si ritrova nella stessa posizione mia Praticamente A sinistra Macchina a sinistra Rimani a destra 59.4 4 Ok, sei nei primi dieci Ma non stringere Ma che c***o Strigi Sto Ma che c***o Strigi, sono là Guarda tu Cioè, ancora mi meravigli Dopo 14-15 anni di sim racing Mi meraviglio queste cose Ah Ora, eccolo Grande Ovviamente Grandiera bianca Ma continuo alla fine Va bene 0.335 Non si zizzagga Non si fanno cambi tra vettoria Uno solo Ho sentito La figura di questo Qua Come se non ci fosse un domani Amico mio Che sta lottando Per la decima posizione Da 17 Ma lo vede quelli lì davanti Impazzisce Mamma mia ragazzi Che tipi Vabbè Almeno l'abbiamo finita Dai, ci rifacciamo la prossima Il numero uno, Renzo Che sofferenza One Eternity Later Ci siamo Ecco la bandiera Scacchi No, P3 ragazzi No Non è buono questo P3 È verde È verde Vai, vai, vai Alle tue spalle Si è verificato un incidente A destra Ok, a destra Macchina a sinistra Vuoi più Stai a destra A few moments later 8 7 2 Il primo appena ha fatto segnare 58 Punto 8 6 A sinistra A sinistra Ma perché Ma dai Ma non è possibile Oh Tutti stronzi siete Oh Sono interno Ah, vaffan Il distacco è 2 Punto 5 Secondi Cazzo Ha fatto il sorpasso tranquillo Eri fuori Che c***o Treggare Quando tenesce una buona Ti passa la voglia così Però c***o Che lì davanti Uno pensa Beh, sono un po' così Andare avanti Un po' così A few moments later A few moments later Ma di rascacchi È fatta anche questa Va bene raga Stacco Grazie che mi avete seguito Ci becchiamo prestissimo Alla prossima Ciao Ciao